Siamo bella alta per quella. Siamo bella alta, salta, salta, dopo lo mando da sotto se si vede. Sì, no? Sì, no? Oh! No, non scontravo, non sembra. Prova a saltar giù il tecco, i piedi qui. Non riesce a saltar giù? Mi porto qui? Qua. Ah, hai perso la sapata? Hai perso la sapata? Anche il costume. Ah! Sembra che l'avete finito quando sei nel volo.